Anche ad Avellino, alla fine della partita, scene di festa dei tifosi irpini per la conquistata salvezza, coincisa con una squillante vittoria sul Catanzaro, avviata dopo 22 secondi da un'autorete del terzino Calasin, che tuffandosi su un cross di Schiavi faceva secco il proprio portiere. La grandinata bianco-verde diventa più fitta nella ripresa. All'ottavo, sul passaggio di Centi, Tagliaferri incoccia il legno della porta, ma è prontissimo Bergossi a riprendere il pallone e a mandarlo in rete. 3-0 non tarda a venire. E Tagliaferri a firmarlo al 13esimo, quando su un preciso appoggio di Barbadiglio in mischia, con un saltellante sinistro, inganna Bertolini. Una granula di applausi anche per il peruviano Barbadiglio, che al 33esimo segna il quarto gol, dopo che Bertolini non era riuscito a trattenere un colpo di testa di Bergossi.